È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Buongiorno, buongiorno. Oggi abbiamo avuto alcuni problemi tecnici, ma non è un problema perché sono cose che accadono, vero? Quando dipendiamo dalla tecnologia a volte non va. I ragazzi, io vi dico, meno male che io ho l'abitudine di stampare quello che io uso per la parola, perché anche il mio tablet mi ha lasciato. E niente ragazzi, quindi chiudiamo ancora una volta i nostri occhi e preghiamo, perché tante volte queste cose accadono, il nemico prova a resistere anche nelle cose che vogliamo fare tutto con eccellenza, ma a volte queste cose vengono proprio per togliere la pace, per portare un'agitazione, però non abbiamo bisogno di questo, vero? Il Signore c'è, la sua presenza c'è, se abbiamo tecnologia, se non abbiamo, se abbiamo luce nuove, se non abbiamo, se abbiamo la parete, sia da quale colore sia, la cosa più importante è la presenza del Signore qui, amen? E Lui è qua. Lui è qua, chiudiamo i nostri occhi, preghiamo ancora una volta. Signore, vogliamo ringraziarti per la tua presenza, Spirito Santo. Tu sei benvenuto, tu hai tutta la libertà in questo luogo. E preghiamo in questo momento che vogliamo sentire la tua presenza, sentire la tua voce, sentire un tocco tuo, Signore. Non vogliamo uscire da questo luogo allo stesso modo che siamo entrati. Vogliamo essere veramente trasformati per il rinnovamento della nostra mente, per la potenza della tua parola, che è potenza per trasformazione, per la salvezza. Di allo Spirito Santo adesso, Spirito Santo, io ti do libertà. Voglio sentire la tua voce stamattina. Diglielo, apro il mio cuore a te. Spirito Santo, grazie. Preghiamo adesso dichiarando che nulla fermerà la nostra adorazione, la nostra concentrazione nella tua presenza. Cacciamo via ogni spirito di distrazione, di confusione, ogni spirito che porta stanchezza. Dichiariamo, tu non hai posto in questo luogo. Via di qua, perché qui regna la presenza del Signore, nell'autorità del nome di Gesù. Amen. Amen, amen, amen. Alleluia. Sono contenta.
che il mio amore è tornato, i miei amori, anche le mie belle ragazze. La casa adesso non c'è più quel silenzio, c'è tutta un'agitazione, ma è veramente bello. Io non mi stanco, oggi Giulia mi ha detto, mamma, fermati, basta di dire le stesse cose, perché ogni volta io vado, abbraccio e dico, voglio che tu sappia che sono contentissima che siete a casa. E lei ha detto, mamma, lo so già, basta. Ma non mi stanco di dire questo, perché è la gioia del mio cuore di averli qui insieme, di avere il pastore di questa casa che è tornato. Bentornato, amore mio, ci sei mancato tantissimo. E niente, incominciamo la predica di oggi, che il mio marito non sapeva fino adesso quello che io predicherei, quello che io devo predicare. E lui ha usato proprio il testo all'inizio del gospel, lo stesso testo, non lo avevo detto nulla, ma io voglio iniziare proprio con questo Salmo di Davide, Salmo 144, però certo che devo dare alcuni avvisi per la settimana prossima. Chi è carico per la settimana prossima? Non vediamo l'ora, vero? Ci stiamo preparando con digiuno questo mese, con tanta preghiera. E adesso io provo a presentarvi il programma che trascorreremo nelle nostre 24 ore di conquista di questa città. Quindi inizieremo alle 20 di sabato qui in chiesa. Ok, adesso li leggo. Quindi inizieremo qui alle 20 con un tempo di adorazione qui in chiesa. Poi alle 22 inizieremo la nostra veglia, vigilia per i brasiliani, fino alle 5 di mattina. Quindi dalle 8 iniziamo fino alle 5 di mattina, saremo qui in chiesa a pregare, avremo i turni di preghiera tra le persone che ci aiutano con le cose della chiesa. E vi raccomandiamo, se portate i bambini, potete portare anche i materassini, anche per voi. Si dice, io voglio stare insieme, ma non so se riesco a essere sveglio tutta la notte, quindi porta un materazzino, quello che vuoi, e se hai bisogno forse prepareremo lì nella stanza dei bambini un luogo per quelli che vogliono riposare un po', poi tornare. Potete portare anche merendina, cibo, quello che volete. Abbiamo la libertà dello Spirito Santo in questo luogo, avremo la libertà dello Spirito Santo anche tutto il tempo e la libertà anche di fare di questo posto un luogo come la nostra casa, tutti insieme. Saremo qui a dichiarare, a pregare per questa città. Quindi alle 5 partiremo per i luoghi, i punti chiavi della città. Inizieremo alle 5. Qui non c'è il nome del luogo perché non possiamo proprio divulgare così, per riservatezza, per non avere problemi, e quindi dopo possiamo parlare, chi vuole capire quale sarà il luogo. Quelli che sono responsabili sanno già, e quindi alle 5 io e Pasta Alex partiremo per questo luogo e saremo in ogni punto della città un'ora, quindi ogni ora una coppia di responsabili, sempre di 2 in 2, come erano inviati i discepoli, e faremo questo fino alle 16 di pomeriggio. Quindi alle 5 questo luogo dove saremo io e Pasta Alex come responsabili. Alle 6 di mattina nello stadio dell'Atalanta saremo anche lì, Pasta Alex e io, a pregare. Poi Porta Nuova, Comuni, Stazione, tutta la parte del centro,
dalle 7 fino alle 8 saranno responsabili Glenda e Simona. Alle 8 Città Alta, Porta San Giacomo, università che c'è lì intorno, Piazza Vecchia, i luoghi d'intorno, Viviani Deborah responsabili. Alle 9 Città Alta, Porta San Lorenzo, Coli intorno, Deborah e Viviani. Alle 10 Città Alta, Porta Sant'Agostino, Fabio e Carla. Alle 11 Università nella via dei Caniana, Alex e Ana. Alle 12 Aeroporto, João e Carol. Alle 13 Questura, Roby e Elaine. Alle 14 Ospedali Papa Giovanni, Omar e Veronica. Alle 15 Casa di Cura San Francesco, Ruth e Tania. Alle 16 a Treviolo, dove c'è il comune, lì la polizia locale, in quella parte torniamo io e Pasta Alex. E poi alle 4:30 tutti qui nella piazza della chiesa, che faremo un tempo di evangelizzazione con i bambini che si stanno preparando con le canzoni, e rimarremo qui fino alle 18, quando inizierà il gospel con Pastore Rosalind. Perché vi ho riferenziato le persone che sono responsabili per ogni luogo della città? Perché tutti voi non siete invitati, siete convocati a partecipare insieme. Quindi potete scegliere quali sono i luoghi che volete andare, quale orario che avete disponibili, e cercare le persone che sono come responsabili di questo luogo e dare il tuo nome, perché poi loro faranno un gruppo per dare tutte le indicazioni. Quindi potete sì essere in più di un gruppo, in più di un luogo, anzi vi incoraggiamo ad essere presenti il massimo possibile in ogni luogo della città, dove avremo lì un tempo di pregare, di dichiarare la parola di Dio e anche di evangelizzare. Stiamo preparando i nuovi volantini che saranno pronti domani. Quindi ognuno potrà avere insieme dei volantini, si trova l'opportunità, puoi dare un volantino, puoi dare una parola, ma dobbiamo essere proprio alla guida dello Spirito Santo, sensibili alla voce dello Spirito Santo. Io so che tanti dicono che ho paura di parlare, non so cosa dire, non so evangelizzare. Ragazzi, non deve arrivare dalle persone e fare una predica. A volte è una parola, a volte è un abbraccio, non lo so, è quello che lo Spirito Santo ti guida a fare. Quindi non sappiamo, dobbiamo vivere proprio nella libertà dello Spirito Santo. Quindi non preoccupatevi con questo. Se hai vergogna, resta a pregare. Nessuno ha l'obbligo di nulla. Quindi se lo Spirito Santo, se tu hai più facilità e lo Spirito Santo ti guida a parlare con una persona, sia libero di parlare, di portare una parola. A volte solo consegnare questo volantino che dice già tantissima cosa. E davvero ho detto, questi volantini sono stati proprio fatti per i bergamaschi. Non dirò quello che c'è scritto, perché quando vedrete mercoledì, che vi farò vedere, capirete il perché. Ma veramente Dio prepara ogni cosa perfetta al suo tempo. Quindi mercoledì alle 19:30 abbiamo il nostro ultimo Big Life qui in chiesa, perché dalla settimana successiva, il primo, riprendiamo con il life a casa. Avremo alcuni cambiamenti, ma questo vi farò sapere nella domenica, quindi una cosa alla volta. Adesso il nostro focus è sono le 24 ore di conquista. Quindi mercoledì faremo la Santa Cena tutti insieme qui alle 19:30 e avremo anche alcune istruzioni, un orientamento, posso dire, di come evangelizzare, di cosa possiamo parlare, come possiamo parlare con le persone. Quindi non mancate, ragazzi, il life group è così importante come la domenica. Quindi se tu non fai ancora parte di un life, ti incoraggio a fare parte, perché abbiamo bisogno anche nella settimana di essere come chiesa, di esserci insieme. Ok?
Amen? Quindi, sì, io girerò questo programma nel gruppo della Chiesa e potete anche alla fine, se hai qualche dubbio, cercare io, qualsiasi di queste persone che sono stati referenziati qui, dare direttamente il tuo nome o puoi inviare un messaggio, ma facciamo tutti, ok? E faccio una domanda, non faccio dopo perché Simo mi sa che è con i bambini a fare l'ultima prova. Ma io volevo fare una domanda e non vi chiederò di dire, quindi se avete avuto questa esperienza non abbiate paura di dire no, non dirò nulla perché sennò mi chiamerà, mi farà parlare, non farò questo. Ma io so che stanno già succedendo tante cose. Dalla domenica scorsa, dalla parola di domenica scorsa, che abbiamo parlato di cosa? Vi ricordate? No? Del proposito della unzione. A cosa serve l'unzione nella nostra vita? Qual è il proposito di questo? Perché vogliamo essere persone unti dal Signore? Perché? Cosa dice la parola? Lo Spirito Santo è sopra di me, su di me, e mi ha unto per... Vediamo cosa Gesù ha detto quando ha letto Isaia 61 nella sinagoga. Per questo ele mi ha unto, per evangelizzare i poveri, mi ha mandato ad annunciare la liberazione ai prigionieri e ai ciechi e il recupero della vista, a rimettere in libertà gli oppressi e a predicare l'anno accettevole del Signore. Quindi settimana scorsa abbiamo parlato di questa unzione che non è la presenza dello Spirito dentro noi, ma è questa potenza che viene su di noi quando abbiamo una vita separata, consacrata al Signore. E quindi avere questa unzione c'è un proposito che è quello che ti dà la capacità di portare a compimento la chiamata che il Signore ha per ognuno di noi. Vi ricordate? Sì. Io spero veramente di sì, che vi ricordate. Se no, guardate ancora una volta, ragazzi, questa predica che è disponibile. Perché abbiamo parlato di questo? Perché senza l'unzione dello Spirito Santo, la conquista non c'è, non esiste. Perché questa conquista non è nella nostra forza, ma è attraverso la potenza dello Spirito Santo. Quindi solo la potenza dello Spirito Santo su di noi per darci audacia e per dare la capacità di fare quello che Lui ci ha chiamato per fare. Liberare gli oppressi, parlare del Vangelo, fare i discepoli, è questo. Quindi parlare di 24 ore di conquista senza l'unzione del Signore, nulla. E io la domanda adesso che vorrei fare è: chi ha vissuto qualche esperienza questa settimana di dire è la potenza dello Spirito Santo? È successo qualcosa di diverso? Cose proprio che tu dici no, ma questo... Ma che lì in quel momento tu hai capito che era diverso. Qualcuno ha vissuto questo? Wow! Amen, amen. Io so che ho parlato di Simo perché so che anche lei ha vissuto un'esperienza, anche io ho vissuto un'esperienza molto interessante in queste cose che tu dici. Forse sia un momento di avere un stress, qualcosa in questo senso, ma lì ho capito che c'era qualcosa di diverso. Vi racconto veramente un riassunto di quello che è successo perché mi ha colpito tanto. Quando Pasta Alex e le ragazze sono arrivati, io dovevo aspettarli arrivare per andare in posta si dice? In posta italiana, a prendere un documento, a fare alcune cose. E quindi subito che sono arrivati siamo andati lì a fare questa cosa. Sono andata nella prima, come si dice? Nel primo ufficio, non sono riusciti a fare.
mi hanno mandato da un altro, dalla posta centrale. Ok, arrivo lì nella posta centrale, gli spiego quello che avevo bisogno, quello che era successo, perché non era stato possibile fare in quella prima. Ho spiegato tutto al ragazzo che c'era lì, ma lui era molto agitato. E subito si è già arrabbiato perché mi hanno fatto venire di là, perché non hanno risolto, ma avevo spiegato il motivo. Ma lui era molto agitato. Ha iniziato a fare le cose in quel modo e io lì, Signore, io sono appena scesa dal monte, non voglio gettare le pietre, quindi Spirito Santo, su di me, dammi proprio grazia davanti a questa situazione. E il ragazzo non riusciva perché non faceva quello che l'altra persona aveva raccomandato di fare, lui insisteva in fare al modo suo. Ma io sono rimasta lì per un bel po' di tempo, in tutto più o meno 1 ora e mezza. E io ho iniziato a pregare, io ho detto, Signore, questo non è normale, io non sono qui per caso. Ok, mentre lui parlava con me, è arrivata un'altra ragazza, lui è già stato ha parlato in un modo molto aggressivo con questa ragazza che mi sa che era anche straniera, e la ragazza si è messa da parte ad aspettare. Quindi lui non è riuscito, mi ha chiesto di aspettare, ha chiamato questa ragazza, quando ha chiamato questa ragazza ha iniziato a dire non so che cosa, ma in un modo veramente molto aggressivo, e la ragazza ha iniziato a piangere. E io ero lì che ancora pregavo. E io ho detto, Signore, no, io non sono qui stamattina per caso, una cosa così semplice non è per caso. Cosa tu vuoi da me in questo luogo? Ho iniziato a pregare, la ragazza che piangeva, il ragazzo che era ancora più arrabbiato, e niente, lo Spirito Santo mi ha detto, vai da lei e dali un abbraccio. Io ho detto, ok, non so se accetterà. Ho aspettato che finire tutta quella situazione. Mentre lei usciva, io uscivo insieme, l'ho chiesto di fermare, io ho chiesto, io posso darti un abbraccio? E lei è scoppiata a piangere ancora di più. L'ho abbracciata e poi ho detto, questo abbraccio è di Gesù, non è mio, è Gesù che ti abbraccia. E io ho sempre nella mia borsa i volantini. Io ho dato un volantino a lei perché sapesse anche di cosa si trattava. Sono tornata al mio posto ad aspettare e ho iniziato un po' a girare e camminare da una parte all'altra e a pregare in quel luogo. Sono rimasta lì più o meno 40-45 minuti ad aspettare e a pregare. Pregavo in lingue, pregavo, dichiaravo su quella situazione e niente. Alla fine sono tornata, il ragazzo è riuscito a risolvere, lui aveva un po' di vergogna, era un po' così, penso che per tutta quella situazione, e alla fine lui mi ha detto, scusami il tempo che hai dovuto aspettare, ma spero di aver servito di aiuto. Io ho detto, fa niente, ho avuto 1 ora per pregare per voi, ho detto a lui mi ha guardato. Ho preso un volantino e l'ho consegnato, e quel volantino era perfetto per quel momento, perché io vedevo che lui era molto agitato. In questo volantino, che è quello dell'anno scorso, è scritto così: la tempesta che è dentro di te si può calmare. Nel momento che ho consegnato quel volantino, il ragazzo ha detto, caspita, e si è fermato, perché io non mi ricordavo neanche che avevo i volantini in quella borsa. Ma quando ho visto quell'agitazione mi sono ricordata, perché il Signore ha detto, lui ha una tempesta dentro sé. E veramente, quando ho dato, tante volte ho già consegnato volantini alle persone che neanche guardano, ma quello ha letto e ha detto questo, caspita, quindi era quello che lui aveva bisogno. Quindi ho detto, Signore, non è un caso. Lui mi ha ringraziato e io ho detto, ok, quasi 2 ore qui dentro, ma c'era un scopo. Rifarei ancora,
perché quando capiamo che siamo qui per conquistare questa città, ogni opportunità è un'opportunità, ogni situazione dobbiamo guardare come opportunità, perché la conquista, quando parliamo della conquista di Bergamo, non è come ho già spiegato altre volte, non è che andiamo in un luogo e adesso diciamo prendo possesso di questo luogo è mio e facciamo chissà che cosa. È una conquista spirituale di un luogo che il Signore ci ha già dato, però la conquista, toccare la vita delle persone, come ho detto settimana scorsa, è nel nostro quotidiano. Quindi questo è il modo di conquistare. Quando sono entrata in quell'ufficio, cosa dice la parola? Che dove mettiamo i nostri piedi? Sono nostri. Quindi lì lo Spirito Santo ha toccato 2 persone, non sono stata io. Lo Spirito Santo ha fatto. Cosa succederà dopo? Io non lo so. Ah, arriveranno in chiesa, non arriveranno in chiesa. Ma non è questo che mi interessa. Mi interessa che le persone conoscono l'amore di Dio, l'amore di Gesù. Come Gesù farà dopo, come queste persone, le esperienze che le persone avranno, sarà lo Spirito Santo a condurre. Ma noi dobbiamo essere disponibili alla voce e alla guida dello Spirito Santo attraverso questa unzione che Lui riversa su di noi perché possiamo portare a compimento. Allora, cosa c'entra Salmo 144 che Pastor Alex ha fatto l'apertura del gospel senza sapere che era il testo che io avevo preparato per questa predica? Dice così. Vediamo se riusciamo benissimo. Quindi Davide, questo è un inno di lodi a Dio per la vittoria, che dice così: benedetto sia l'Eterno, mia rocca, che ammaestra le mie mani al combattimento e le mie dita alla battaglia. Forse io leggerò alcuni versi che non appariranno lì. Egli è il mio benefattore e la mia fortezza, il mio alto riparo e il mio liberatore. Lui è il mio scudo, colui nel quale mi rifugio, che mi rendi soggetto il mio popolo. Ó Eterno, che cos'è l'uomo che tu ne prenda conoscenza, o il figlio dell'uomo che tu ne renda conto? Passerò al verso 11. Salvami e liberami dalla mano degli stranieri, la cui bocca dice menzogne e la cui destra giura in falso. I nostri figli, nella loro giovinezza, siano come piante novelli, che crescono, e le nostre figlie come colonne scolpite, nella struttura di un palazzo. I nostri granai siano pieni e forniscano ogni specie di beni. Le nostre greggi moltiplichino a migliaia e a decine di migliaia nelle nostre campane. Le nostre giovenche siano feconde e non vi sia né breccia né fuga né grito nelle nostre piazze. E come finisce questo salmo? Dicendo così: beato il popolo che è in tale stato, beato il popolo il cui Dio è l'Eterno. Amen. Amen. Allora io trovo la mia predica qua. E vediamo cosa c'entra questo testo, perché siamo in preparazione per le nostre 24 ore. Quindi, settimana scorsa abbiamo capito un po' qual è il proposito dell'unzione sulla nostra vita. E per conquistare qualcosa dobbiamo anche combattere, giusto? Andare in battaglia. Però dobbiamo capire che anche la battaglia c'è un proposito. La conquista, sì, ma per cosa? Quindi il Salmo di Davide inizia già nel modo come dobbiamo combattere. Come inizia questo Salmo?
inizia con un atto di adorazione. Quindi lui dice, benedetto sia il Signore, mia rocca. Quindi lì lui inizia già in atto di adorazione, lodando al Signore per quello che lui è. E quindi quando andiamo in battaglia, quando andiamo in combattimento, dobbiamo avere un atteggiamento di adorazione, di lodi e non di lamentela. Amen. E quindi da questo salmo iniziamo a capire come possiamo andare in battaglia. Quindi questo salmo ci insegna come andare in battaglia, a cosa serve questa battaglia, e è questo che vedremo un po' oggi, pensando nelle nostre 24 ore, sì, ma pensando che questa conquista è una cosa continua, non solo un giorno nell'anno. Amen. Quindi, prima cosa che dobbiamo imparare, che dobbiamo andare con un grido di adorazione davanti al Signore quando iniziamo una battaglia. Quindi vi ricordate del re Giosafà quando è andato in battaglia, come loro sono andati? Dopo che lui ha cercato la direzione del Signore, la parola ti dice, non ho portato questo testo, ma è seconda cronica 20-22 se non mi sbaglio, o prima, no, seconda. E la parola ci racconta che hanno mandato davanti, come? Il sounds, come ha detto Pastor Alex. Quindi quelli che erano dell'adorazione, i musicisti, sono andati prima dell'esercito. Quindi sono andati davanti al Signore, davanti all'esercito inimico con adorazioni. E cosa ci racconta la parola? Che i nemici si sono uccisi tra di loro. Quindi il popolo di Dio non ha dovuto neanche combattere, perché attraverso la lode il Signore ha portato confusioni tra gli nemici e loro si sono uccisi. Quindi questo significa che la guerra non è causale, non dobbiamo aspettare che succeda una guerra per combattere. No, questo è intenzionale. Sappiamo che da quando diamo la nostra vita a Gesù, la battaglia inizia. Siamo stati chiamati a fare parte dell'esercito di Dio. Quindi lì è già cambiata la nostra vita. Abbiamo ricevuto la salvezza, ma sappiamo che avremo anche combattimento. Quindi Dio ti addestra non solo per sopravvivere, ma per conquistare territori che serviranno per la salvezza delle generazioni future. E questa è una cosa che dobbiamo capire. Il Signore non ti addestra. Quando parliamo di combattimento, di guerre spirituali, ragazzi, non siamo stati chiamati tutto il tempo a resistere, a combattere. Non, siamo stati chiamati a prendere possesso di quello che il Signore ci ha già dato. Quindi non dobbiamo avere paura del nemico. Non dobbiamo avere, dobbiamo avere la nostra vita separata, consacrata per il Signore, e Lui combatti. Noi preghiamo, noi dichiariamo, noi combattiamo attraverso la preghiera. Ma non dobbiamo avere paura del nemico, non dobbiamo essere lì. No, il Signore ci ha dato già il luogo per conquistare. Amen. Amen. Quindi oggi Dio ti sta addestrando le tue mani non per una battaglia del passato, ma per una conquista futura che riguarda i tuoi figli, la tua città e la tua eredità spirituale. Tu credi in questo? Amen. Questa conquista che facciamo, ragazzi, e poi arriveremo a qui, sto facendo 2 punti come settimana scorsa, una premessa, e poi nel terzo punto vedremo proprio il proposito della conquista. Ma non sono per cose passate che conquistiamo, e a volte neanche per noi stessi. Forse non vedremo il risultato di tutto quello che stiamo facendo oggi in questa città. A parte che io credo che io vedrò, che i miei occhi naturali
I miei occhi spirituali vedono già, ma io credo di vedere anche con i miei occhi naturali, di essere in tempo nella mia vita a vedere con i miei occhi naturali il cambiamento di questa città. Però dobbiamo pensare anche ai nostri figli, ai figli dei nostri figli. Quindi la conquista di questa città non è per la nostra generazione soltanto, perché se pensiamo così, succede come è successo con il popolo di Israele. Dopo che Giosuè e tutte quelle persone lì di quel tempo sono stati morti, cosa è successo? Il popolo si è sviato. Grazie Anna. Perché? Perché non sapevano come cercare il Signore. Hanno tutto il tempo si sono messi nella dipendenza dei suoi genitori. Ma dopo che quella generazione è finita, è morta, non sapevano cosa fare. Quindi non possiamo pensare come quel re. Vi ricordate che abbiamo parlato di quel re che ha avuto 15 anni in più, il re Ezechia, e poi lui aveva ricevuto dal Signore una direzione che doveva curare la sua casa. Lui non ha fatto questo. E poi quando viene la riprensione dalla parte del profeta, perché lui aveva aperto il regno per gli nemici, che il profeta viene e chiama la sua attenzione, dà una parola dura dicendo: tutto questo che tu hai fatto vedere dei tesori saranno portato alla Babilonia. Cosa lui ha detto? Bella parola è questa. Perché che lui ha detto questo? Perché ha pensato solo in se stesso. Perché la profezia diceva: nella prossima generazione succederà questo. E lui ha detto: bella parola è questa. Nel senso, me ne frego, non succederà con me. E poi cosa è successo? Il suo figlio è stato uno dei più perversi dei re che è venuto dopo. Manassè, giusto? Se non mi sbaglio. Non era questo nella mia predica, ma vabbè. Quindi dobbiamo pensare a questo, non solo alla nostra generazione, che questa conquista spirituale è per la nostra città, per le generazioni future. Un'altra cosa che dobbiamo pensare è il modo che abbiamo la nostra visione quando andiamo in conquista. Se è una visione naturale o una visione spirituale. Dove incontriamo nella parola di Dio l'esempio di questo. Vi ricordate quando il popolo di Israele era nel deserto, stavano andando a conquistare la terra promessa e sono stati mandati 12 spie. Vi ricordate di questo? Penso che Duda passerà alcuni versi. Io leggerò con voi un testo di Numeri 13, che dice così: andiamo nel paese dove ci mandasti. Veramente è un paese dove scorre il latte e il miele. Tuttavia, il popolo che abita il paese è potente. Noi non possiamo salire contro quel popolo, perché è più forte di noi. Ricordatevi, 12 sono stati mandati. 10 sono tornati con una visione. Ah sì, la terra è bella. La terra è veramente quello che Dio ci ha promesso. Però ci sono i giganti. Però non riusciremo. Però saremo schiacciati da loro. Soltanto 2 che sono stati i 2 spie che hanno avuto una visione spirituale. Giosuè e Caleb, che hanno detto: no, noi riusciremo. Cosa hanno detto? Il paese che abbiamo attraversato per esplorarlo è un paese buono, anzi buonissimo. Se il Signore ci è favorevole,
ti condurrà in quel paese. Non siate ribelli al Signore e non abbiate paura del popolo di quel paese. Il Signore è con noi, non li temete. Quindi 12 sono andati allo stesso posto, allo stesso luogo, alla terra promessa che il Signore aveva già dato a loro. 10 sono tornati con una visione, no. Bergamo è troppo difficile. I bergamaschi sono troppo chiusi. Nessuno vuole sentire. Hanno questo spirito di religiosità. Non so che cosa. Il mio lavoro è troppo pesante. Non ho tempo a pensare a questo. Non so che cosa, perché ci sono tanti scusi che possiamo dare. A volte non dico neanche scusi, ma il modo di guardare le cose ci limitano. Però scegliamo di guardare nel modo naturale. E se scegliamo di guardare le cose nel modo naturale, non riusciamo a vedere quello che il Signore ha promesso, perché se il Signore ha promesso, è Lui, è il Creatore, è il Signore. Lui non è uomo per mentire. Non è questo che dice la parola. E quindi se Lui dice, io ti do questo posto in possesso, perché dobbiamo avere paura di prendere possesso di questo? Lui ci ha già dato. Quindi il problema di quelli 10 spie e il problema di tanti di noi non è la forza del nemico, ma è la debolezza della nostra fede. Questo è successo là con il popolo di Israele. Questo succede ancora oggi. La nostra fede è così debole che guardiamo solo quanto il nemico è forte e non riusciamo a cambiare la nostra visione delle cose. Parliamo della conquista di Bergamo, ma quanti di noi a volte guarda la situazione nel matrimonio e dice no, non c'è possibilità di cambiamento. No, è troppo difficile. No, mio marito è troppo difficile. No, mia moglie è troppo difficile. Ti sei già domandato, io sono facile? Perché abbiamo la tendenza sempre di gettare sugli altri le cose che sono difficili per noi, non guardiamo mai noi stessi. Magari se ci facciamo 2 domande, riusciamo a vedere che non c'è un gigante, che a volte è il nostro cuore indurito, il gigante. Non abbiamo un nemico fuori, abbiamo dentro, a volte noi stessi. A volte la situazione nella vita dei nostri figli. Quante volte diciamo no, ma quello lì non cambierà mai più. Non ce la faccio più, non ce la posso fare. Tutto quello che io faccio è sempre no. Cambia il tuo discorso. Prendi la parola di Dio, inizia a dichiarare la benedizione sui tuoi figli, sui figli dei tuoi figli. Cosa dice il proverbio? Che dalla nostra bocca esce la vita e la morte. E noi mangiamo di quello che parliamo. Quindi iniziamo a cambiare l'atteggiamento, però questo, quando la parola dice che la bocca parla di quello che è ripieno il cuore. Ragazzi, dobbiamo cambiare il nostro, parliamo del nostro atteggiamento, perché è sempre quello che viene fuori, ma dobbiamo ripensare cosa c'è nel mio cuore, cosa c'è nella mia mente, qual è la mia visione delle situazioni, perché noi abbiamo un Dio, dobbiamo riconoscere il Dio che crediamo. Questa non è una favola, questo è reale. Amen. Quindi non temere i giganti che vedi oggi,
perché sono già stati sconfitti nel mondo spirituale. La terra è già tua. Alzati, conquista, cammina con autorità. Amen, Chiesa. Questo è per la Chiesa di Bergamo, è per la vita di ognuno di noi. Il Signore ci ha già dato. Dobbiamo capire questo. Quando il Signore ci ha portato a Bergamo, ci ha chiamato a Bergamo, ci ha chiamato per conquistarla, per prendere possesso di una terra che Lui ci ha già dato. Lui ci ha dato. Ma Lui ti chiama e ti addestra, maestra, addestra le nostre mani per questa conquista. Quindi non è nella nostra forza. Attraverso la unzione su di noi e la conoscenza della parola, all'addestramento che viene dal Signore, andiamo in battaglia, andiamo a prendere possesso di quello che il Signore ci ha dato. Io so che sono tanti stranieri qui. Io vi dico, ragazzi, se pensate che siete venuti qua per una vita migliore, mi dispiace. Devo dirti che non è così. Tu sei venuto perché il Signore ha un proposito di conquista per questa terra. Perché se tu sei qui oggi, io credo che tu sei non solo un credente, ma un discepolo. È questo che io credo. E se tu sei un discepolo, tu sai qual è la tua chiamata? Fare discepoli ovunque tu sia. Quindi se il Signore ti ha mandato a Bergamo, sei venuto per aiutarci a conquistare questo luogo per Gesù. Non per una vita migliore, che sì, certo, il Signore ti può dare una vita migliore, non è questo, no, non avrai una vita migliore, sarai lì, schiavo, no, non è questo. Ma non è questo lo scopo, non è questo il proposito. Perché se tu credi che è questo il proposito, sarai frustrato. Perché tante volte tu farai paragoni. Ma in Brasile, ricordate il popolo nel deserto? Ma l'Egitto, avevamo carni nell'Egitto, vi ricordate? Cosa Pastor Alex ha detto? Ho mangiato tanta carne. Perché? Perché in Brasile mangiamo tanta carne. Qui in Italia non mangiamo tanta carne. Quando la cosa diventa dura, cosa pensiamo? Ma in Brasile io mangiavo carne, la picanha. Dai, ma in Brasile era così, cos'ha? Ragazzi, dobbiamo allineare la nostra aspettativa del motivo che siamo qui. Amen? E è per fare i discepoli, è per cambiare la storia religiosa di questa nazione, è per questo che siamo qua. Allora, la guerra spirituale alla fine è per l'eredità dei tuoi figli. Perché sto dicendo questo? Perché nel verso 12 del Salmo 144 Davide parla così: affinché i nostri figli siano come piante rigogliosi, le nostre figlie come colonne scolpite. Quindi il salmista parla dei nostri figli, della nostra eredità. Il motivo della conquista, come ho detto prima, non è solo perché la nostra generazione possa vedere, ma dobbiamo lasciare una eredità spirituale per le prossime generazioni. E ragazzi, è questo che vediamo qua in Italia, non è? Cosa hanno ereditato, si dice? Dalle generazioni passate? Lo spirito di religiosità. Questo. Perché se guardiamo la storia della Chiesa, quando le cose si sono cambiate, quando il proposito, lo scopo della Chiesa si è confuso e si è cambiato, cosa è successo? La religione è entrata e ha preso possesso di questa nazione. Però noi siamo qui per cambiare questo, per cambiare questa storia, per tornare al vero Vangelo.
Amen? E è possibile, se è stato possibile che loro hanno portato questo spirito di religiosità, noi che siamo chiamati come figli, come discepoli, e abbiamo l'autorità nel nome di Gesù, è possibile vedere nella nostra generazione e nelle prossime anche questo cambiamento. Amen? Amen. Quindi questa è la vera motivazione della battaglia spirituale: proteggere, liberare e stabilire le generazioni. Non serve a nulla che noi siamo qui oggi a pregare, predicare, conquistare, fare digiuno, veglia, tutte queste cose, e che venga la prossima generazione e non sappia nulla di Dio. Chi porterà questo avanti? Chi porterà la Chiesa avanti? Questo dobbiamo iniziare da casa nostra. Chi sono i primi discepoli che dobbiamo fare? Noi che siamo genitori. Nostri figli devono essere le prime persone a discepolare, a fare come un discepolo. Un discepolo nostro? No. Anche se nostri figli, volendo o no, prenderanno sempre qualcosa da noi, sia il buono che quello che non è così buono. Ma dobbiamo insegnarli a amare il Signore, ad avere questa visione di conquista. Certo, c'è una battaglia, ma c'è una conquista, ragazzi. Il Signore ci ha già dato. Dobbiamo essere una chiesa con una visione profetica, che non ha solo una visione, ma che cammina in questo. Quando siamo fuori, siamo attenti a quello che sta succedendo intorno. Quando siamo a casa, insegniamo ai nostri figli ad amare il Signore. Perché a cosa serve? La parola dice: a cosa serve conquistare una città e perdere la nostra casa? Anche non serve a nulla. Quindi dobbiamo pensare, non è perché facciamo le cose, perché vogliamo avere unzioni, perché vogliamo conquistare, perché andiamo in combattimento, perché andiamo in battaglia, qual è il motivo che facciamo le cose che facciamo, perché io vengo nella domenica in chiesa, perché io partecipo al live o perché io non partecipo a un live. Dobbiamo metterci in discussione. Non possiamo vivere una vita nell'automatico. Automatico, mi alzo, lavoro, mangio, faccio la doccia, dormo, bevo caffè. Giorno dopo la stessa cosa. Sabato vado in giro, vado a fare la spesa, vado a fare passeggiate, sempre le stesse cose. Ma cosa facciamo quello che facciamo? Dobbiamo avere un scopo. Sappiamo già qual è. Dobbiamo cercare di portare a compimento quello che siamo stati chiamati. E la nostra vita cambierà. Quando mettiamo la nostra vita alla disposizione del Signore, come vi ho parlato settimana scorsa e vi ho fatto vedere nel mercoledì il disegno di quella storia della ragazza con i secchi, vi ricordate? Non racconterò ancora, ma è così. Non dobbiamo essere perfetti perché il Signore possa fare qualcosa attraverso la nostra vita, nella vita delle persone che sono intorno a noi. Mentre stiamo in processo con il Signore benedice la vita degli altri e anche attraverso questo ti può guarire di tante cose. Tante volte alcune ferite nella nostra anima, la guarigione è attraverso la tua disposizione per gli altri. È così che il Signore fa. Ci sono diversi modi, come abbiamo parlato anche mercoledì. Alcune cose il Signore fa così, come un miracolo, cambia al momento. Altre cose è un processo che tu passerai nel tuo segreto, che tu non avrai la guarigione in un altro modo se non con il tempo dedicato lì
in sentire quello che Lui ha da dirti e quello che Lui ha da guarirti. Altre cose sarà nel processo, nel rapporto, nella chiesa, dove siamo allenati, affilati. Alcune cose così, altre così, è sempre un insieme. Non avrai mai la guarigione completa soltanto te lì chiuso nella tua camera, perché il Signore non ti ha chiamato per vivere così. Quello che tu vivi lì, tu devi trasmettere agli altri. Tutto quello che viviamo con il Signore, il fine non è mai noi stessi, è sempre gli altri. Se pensiamo che il fine è noi stessi, frustrazioni infinita, perché non siamo stati chiamati a questo. Amen. Quindi, cosa Giosuè diceva? Io e la mia casa serviremo il Signore. Lui aveva già questa visione. Quando è entrato a conquistare la terra promessa, lui dichiarava questo: io e la mia casa. Dobbiamo avere questa visione. Quindi tu non stai combattendo solo per te. Stai seminando per una conquista per i tuoi figli, per la tua casa, per la tua generazione. Il tuo grido oggi è la libertà dei tuoi nipoti domani. Amen. Tu credi a questo? Io leggerò ancora una volta questo. Tu non stai combattendo solo per te. Guarda il fratello accanto a te e dici questo. Tu non stai combattendo solo per te. Tu stai combattendo per conquistare per i tuoi figli, per la tua casa, per la prossima generazione. Il tuo grido oggi è la libertà dei tuoi nipoti domani. Amen. Dobbiamo avere questa visione. Quindi ragazzi, per finire, cammina nella terra che Dio ti ha già dato. Cammina con questo spirito di conquista, non solo perché faremo le 24 ore, ma perché il Signore ti ha dato una terra. Giosuè 1,3 dice così: ogni luogo che la pianta del vostro piede calcherà, io ve l'ho dato, come ho detto a Mosè. Quindi Dio non promette la terra, te l'ha già data. Ora tocca a te a camminare e dichiarare e prendere possesso. La conquista non si ottiene con la forza umana, ma con obbedienza, fede e coraggio spirituale. Cosa dice Zaccaria 4,6? Non con potenza, né con forza, ma con lo spirito mio, dice il Signore degli eserciti. Cos'è il Signore degli eserciti? Sabaoth. Sabaoth significa Signori degli eserciti. È per caso che siamo chiamati così come Chiesa? No, perché abbiamo una visione di conquista. Siamo un esercito del Signore. Amen. E vi chiedo di alzarvi. Avremo un tempo per pregare per le nostre visioni, per il nostro modo, per il nostro atteggiamento in questa battaglia, per la preparazione di questo tempo. Vi ricordo che ancora questa settimana stiamo digiunando, rinunciare un pasto al giorno, il mercoledì digiuno di 24 ore. Mercoledì ci incontriamo anche qui per rafforzarci, per fare la Santa Cena insieme. Cosa dobbiamo ricordare, ragazzi? Che in questa conquista le armi sono spirituali e sono potenti in Dio. Seconda Corinzi 10, 4 e 5.
infatti, le armi della nostra guerra non sono carnali, ma hanno da Dio il potere di distruggere le fortezze, perché demoliamo i ragionamenti e ogni altezza che si eleva contro la conoscenza di Dio. Efesini 6,12. La nostra lotta, infatti, non è contro sangue e carne, ma contro le forze spirituali della malvagità nei luoghi celesti. Quindi ragazzi, questi 24 ore che facciamo non sono solo un programma. Ricordiamoci di questo. È un atto profetico, è una dichiarazione di guerra nei cieli di Bergamo. Per questo ci prepariamo con digiuno, per questo ci prepariamo con preghiera, per questo andiamo nei punti chiavi e preghiamo. Non è solo evangelizzare, ma andare capendo l'autorità che il Signore ci ha dato. Vi ricordate domenica scorsa? Gesù nel battesimo ricevuto lo Spirito, andato al deserto, che è stato un tempo di consacrazione, ripieno dello Spirito. Ma come lui è uscito dal deserto? La parola dice, pieno della potenza dello Spirito. Da quello è iniziato il suo ministero. Miracoli, guarigioni. Quindi dobbiamo capire che non è nella nostra forza, nella nostra conoscenza, quanto versetti so a memoria, quanto sono persuasivo nel parlare per arrivare da una persona e dire qualcosa che la convinca a dare la sua vita a Gesù. Non è questo, non è la nostra capacità naturale. È una guerra spirituale con armi spirituali potenti in Dio. Non sono armi deboli, sono armi potenti in Dio. Quindi, cosa dichiariamo su di Bergamo? Vediamo se Duda riesce a mettere qui la dichiarazione. E vorrei fare insieme come Chiesa. Adesso, ragazzi, ci posizioniamo come un esercito. Cosa dichiareremo? Vai, Ana e Alex. Cosa dichiareremo su di Bergamo? Riesci a diminuire la luce qua, Roby? Perché si riesca a vedere bene? Noi dichiariamo su di Bergamo che, insieme, le mura spirituali cadranno. Le fortezze mentali saranno abbattute, le catene generazionali saranno spezzate, le porte della città si apriranno alla gloria di Dio. Amen, amen ragazzi. Bergamo appartiene a Gesù. Vedremo segni, miracoli in questi giorni, salvezza a iniziare nelle nostre case, come stiamo pregando. I nostri familiari che ancora non si sono arresi, ma si renderanno all'amore del Signore, alla potenza dello Spirito Santo. Vedremo segni, miracoli in questa terra, perché il Signore ci ha chiamato per questo. Amen. Quindi vi chiedo di chiudere i tuoi occhi adesso e proprio quello che ancora nei tuoi pensieri vengono come un pensiero che ti limita a credere. Spirito di incredulità, ti cacciamo via adesso nel nome potente di Gesù. E se tu hai difficoltà di vedere queste cose con gli occhi spirituali, profetici, e questo non è una vergogna, ragazzi, metti la mano sui tuoi occhi e inizia a dichiarare questo. Signore, cambia la mia visione. Signore, nel nome di Gesù, io voglio vedere come tu vedi.
Dammi occhi profetici. Dammi la visione spirituale, in accordo con quello che la tua parola dichiara, Signore. Non con un'emozione, non con una idea, un pensiero, ma, Signore, in accordo con quello che la tua parola ti dice, Signore. La tua parola dice che se i nostri occhi sono buoni, tutto il nostro corpo sarà buono. Ma se i nostri occhi sono male, che brutte tenebre ci saranno. Quindi, Signore, non vogliamo avere una visione che porta un senso di sconfitta, che ci porta alla paura, ma rendiamo tutto davanti a te, Signore. Crediamo nella potenza del tuo Spirito Santo, Signore. Crediamo nella unzione dello Spirito Santo su di noi. Cambia, Signore, i miei pensieri, rinnova la mia mente, Signore. Io dichiaro nell'autorità del nome di Gesù, Signore, una chiesa che vede Bergamo come tu vedi. Una chiesa, Signore, preparata a prendere possesso di questa terra che tu ci hai già dato, Signore. Vogliamo muoverci nella direzione del tuo Spirito, con le armi che sono spirituali e potenti in Dio. Signore, ci rivestiamo della tua armatura come il tuo esercito, Signore. Ci rivestiamo della tua armatura, Signore, perché sappiamo che non andremo in questa conquista con le nostre forze. Signore, io ti chiedo la tua protezione, Signore, la tua unzione su ognuno che è qua stamattina, Signore. Proteggi nella settimana, Signore. Proteggi i pensieri, Signore. Noi dichiariamo ogni spirito che prova a resistere, già sconfitto nell'autorità del nome di Gesù, perché noi ci sottomettiamo a te, resistiamo al diavolo e lui fuggirà da noi. Riversa la tua unzione su questa chiesa, Signore. Riversa la tua unzione, la tua potenza stamattina. Rafforza le nostre braccia, Signore, addestra le nostre mani per il combattimento, le nostre dita per la guerra, Signore. Vogliamo conquistare questa terra per generazioni future, Signore. Dichiariamo la storia religiosa di questa città, di questa nazione cambiata. Dichiariamo, Signore, che ogni ginocchio si piegherà davanti a te, che ogni bocca confesserà che tu sei l'unico Dio. Nel nome di Gesù, Signore, è questo che crediamo. Nel nome potente di Gesù. Signore, io prego per ognuno che è qui oggi, che ha il cuore, non dico spezzato, ma come posso dire, un cuore come stretto, con ansia, con paura, con angoscia. Signore, io prego adesso che la pace che va oltre la nostra conoscenza riempa questi cuori stamattina, Signore. Come dice la tua parola, non dobbiamo andare in ansia di nessuna cosa, ma farti conoscere attraverso le nostre preghiere quali sono le nostre necessità. E è questo, Signore, consegniamo davanti a te le paure, l'ansia, le circostanze che ci tolgono la pace, Signore, ti chiediamo la tua pace stamattina, nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù, Signore. Ancora una volta dichiariamo che tu sei il Re di questa terra, Gesù. Ci posizioniamo come il tuo esercito.
ti diciamo eccoci qui. Preparati. Addestra le nostre mani, Signore, per l'onore e la gloria del tuo nome. Amen. Amen. Siamo pronti? Siamo pronti per questa conquista, ragazzi? Ci prepariamo anche, ricordiamoci, gospel domenica prossima alle 18, alle 16:30 i bambini faranno le presentazioni, quindi tutti i genitori devono essere qui alle 16:30 e poi alle 18 la nostra past Rosely, che per noi ragazzi veramente questo è un onore riceverla qui. Siamo nell'aspettativa come pastori, vero Pastor Alex? E non vediamo l'ora di averla qui, di passare queste 24 ore insieme e vedere tutto quello che il Signore ancora farà. Amen? Una buona domenica a tutti, ci vediamo mercoledì, ricordatevi. Só un ultimo avviso. Dov'è Flavio? Flavio? Ah, ok, no, non bisogna. Flavio sta organizzando un calcio o un calcetto tra gli uomini, ok? Chi guarda il suo fisico non sa come gioca quello ragazzo, eh? È bravissimo, eh? Occhi di fede, eh? Quindi quello che vuole partecipare di questa partita, puoi parlare con lui che lui sta organizzando questo, va bene? Grazie. Una buona domenica, c'è qualcosa di più? No, sto ridendo che Debbie sempre chiama la mia attenzione. Adesso facciamo una foto. Perché ogni volta Deborah dice, Paz, devi fermarti. Ok, non mi ricordo mai più di queste foto. Adesso facciamo una foto. Grazie ragazzi, una buona domenica. Che la benedizione del Signore sia su di voi. Amen.